Amici di Moto.it, ciao a tutti per una comparativa molto importante nel 2020 perché abbiamo qui con Maurizio Gissi, ciao Mauri. Ciao Andrea, ciao a tutti. Due novità del mondo Maxi Enduro col 21 pollici anteriore. Lì c'è l'Africa Twin CRF 1100L e qua la Triumph Tiger 900 Rally Pro, quindi il top a livello di dotazione della famiglia Tiger Rally col 21 anteriore e i cerchi a raggi. Abbiamo scelto, e non è stato facile scegliere, Maurizio, la CRF 1100 perché sappiamo che anche la Honda è disponibile in due versioni, la versione base e la versione Adventure Sports con i cerchi tubeless e una dotazione elettronica molto ricca che avvicina molto alla Tiger Rally Pro. Però abbiamo deciso di scegliere queste due moto per due ragioni. Uno per l'intonazione e l'inclinazione fuoristradistica di entrambe, perché hanno il cerchio da 21, ma soprattutto la CRF 1100 nella versione base è quella che la Honda spaccia, possiamo dirlo, per la versione maggiormente dedicata al fuoristrada. Secondo aspetto molto importante è poi il prezzo, perché va subito detto che la versione base dell'Africa Twin costa grosso modo come la versione top della Tiger Rally, questa Pro. Siamo a 15.800 euro per la Tiger. E Mauri? Qui siamo a 14.990 euro nel caso della CRF 1100L. Qui poi abbiamo degli accessori che sono il maniglione con gli attacchi per le borse e queste estensioni per i paramani, quindi si avvicinano ancora un pochino di più nel prezzo. Esatto, sono molto vicine, quindi le moto 15.8 e l'Africa Twin che vedete qua col maniglione, che è un accessorio per chi viaggia in due, anche un minimo è decisamente indispensabile, sono molto vicine, mentre l'Africa Twin Adventure Sports si avvicina al tetto dei 20.000 euro, quindi era molto lontana come valore, perché sappiamo già che nei commenti tanti ci diranno come dotazione andava presa l'Adventure Sports. Ragazzi, avete ragione, perché avrebbe avuto i cerchi tubeless ad esempio come la Tiger, però ci sarebbe stato un divario di prezzo molto importante. Qua invece hanno un listino molto vicino, quindi alla fine le pagelle saranno dedicate a questi due modelli che nel 2020 sono arrivati totalmente nuovi. E partiamo dall'Africa Twin che ho provato in Sardegna, ma adesso ve la racconta Gix. La Africa Twin 1100 è una novità 2020, segue la versione 1000 arrivata nel 2016, sostanzialmente l'impostazione ciclistica e meccanica è quella, ma è stata notevolmente evoluta. Partiamo innanzitutto dallo stile, qui Maurizio Carbonara ci ha messo nuovamente la mano dopo aver fatto la prima versione, anche questa è sua, e la moto è stata snellita nella parte centrale, vedete questi nuovi gruppi ottici con luci diurna anulari, cupolino un pochino più rialzato, quindi anche l'aspetto codina molto più affusolata, sella più stretta in questa zona di 4 cm, quindi è stata anche abbassata tra l'altro, perché qui abbiamo 8,50 8,70 l'altezza regolabile della sella, quindi è diventata, se vuoi, con questo codino più filante ancora più enduristica, cupolino basso che aiuta molto nel fuoristrada, per cui l'impostazione estetica è questa. Dal punto di vista motoristico il motore cresce, arriva quindi a 1084 cc e ha soprattutto l'aumento di cilindrata si è avuto non con l'aumento dell'esaggio, che sarebbe stato più semplice, ma con l'aumento della corsa, e questo ha dato un vantaggio di erogazione importante, è stato sfruttato in modo corretto. La moto chiaramente passa dai 95 cavalli ai 102 cavalli attuali, quindi c'è anche un incremento di 7 cavalli e circa 0,7 kg dell'incremento nella coppia, quindi va più forte anche per quanto riguarda la coppia. Evidentemente nel cambiare la parte meccanica abbiamo delle nuove testate, nuovo airbox, diagramma di distribuzione cambiata, l'iniezione di accensione, quindi anche tutta la parte termica è stata modificata, Euro 5, quindi anche il catalizzatore è spostato nella parte anteriore, vedete qui mascherato bene come dal paramotore. Questa è la versione, come diceva prima Andrea, senza cambio DCT, quindi cambio manuale, perché in questo caso i prezzi sono vicini. Se volete questa moto con DCT, 1.000 euro di differenza in più. Dal punto di vista ciclistico, grandi novità anche qua, perché abbiamo un telaio ridisegnato, anche se la struttura è quella in acciaio ben nota, cambia però il telaietto posteriore, che adesso è sempre imbullanato ma in alluminio con parti estruse e stampate. Anche il forcellone nuovo, ha un nuovo disegno che riprende soprattutto la costruzione della CRF 450, quindi non è più una fusione ma è uno stampato, quindi anche dal punto di vista della qualità costruttiva c'è un progresso. Cerchio da 21 e da 18 pollici al retrotreno, come nelle moto da enduro vere, caro Andrea. Grazie Gix. E l'altra novità è la Tiger Rally Pro, l'avete vista nella prova in Marocco, che trovate sia l'Africa Twin che la Tiger qua sotto nella descrizione, poi ovviamente sul sito Moto.it trovate tutte le caratteristiche tecniche della moto. La Tiger è stata totalmente rivista ed è bella la mano del designer Maurizio Carbonara sull'Africa Twin, ma anche qua c'è una mano italiana, Rodolfo Frascoli, giusto Gix? Un nome molto importante del design italiano, che ha fatto la nuova Tiger 900, che non è rivista soltanto nell'estetica con i fari a LED, vedete questo nuovo faro molto più piccolo, anche il serbatoio di 20 litri, avanzato nella posizione, c'è il doppio radiatore al posto di quello singolo, un po' come le moto da cross.
motore avanzato, quindi c'è tutta una rivisitazione anche della distribuzione dei pesi, e il motore ovviamente è nuovo, motore che rivede la fasatura degli scoppi, è di 888 cc ma mantiene la potenza a 95 cavalli, cosa che permette anche di avere la versione depotenziata a 2. È nuovo anche il motore Euro 5, ma non è soltanto Euro 5, rivista la fasatura degli scoppi, che adesso ci regala un sound e soprattutto un'erogazione da bicilindrico, però mantenendo la regolarità dei 3 cilindri ai bassi. Nuovo il telaio, diceva Gix del telaietto posteriore dell'Africa Twin, anche sulla Tiger 900 è rivisto, non è più saldato ma imbullonato, e poi guardate anche le pedane del passeggero in alluminio sono imbullonate, quindi si possono togliere. La moto è nuova in tutto, soprattutto nella dotazione elettronica, perché abbiamo il cornering ABS, la piattaforma inerziale, strumentazione TFT, sella regolabile su 2 posizioni 85-87 cm, esattamente come l'Africa Twin che ha adesso in mano Maurizio. Però poi c'è un salto a livello di dotazione tra le due moto, perché qua si prosegue con il parabrezza regolabile facilmente anche mentre andate con la moto, cruise control che è presente per correttezza anche sull'Africa Twin, ma qui abbiamo le manopole riscaldabili, la sella riscaldabile anche del passeggero, una cosa abbastanza rara tra le moto di questa categoria, quindi dotazione ricchissima, strumentazione TFT, il cruise ve l'ho detto, mappe, si può veramente intervenire su tutti i parametri della moto, che però non si ferma all'elettronica, ma c'è anche tanto hardware, tanta sostanza. Nuove sospensioni, la Tiger ha abbandonato VP per quanto riguarda la forcella, abbiamo una Showa sempre completamente regolabile, cerchi a raggi di tipo tubeless, con l'anteriore da 21 pollici, invece il posteriore non è da 18 come sulla Africa Twin 1100, ma è da 17 pollici. Adesso ci fermiamo perché poi ci sono le pagelle e Mauro andiamo a provarle. Dove? Basta chiacchiere, ti porto in un posto nuovissimo, in un misto che non hai mai visto. Andiamo a vedere se lo scoprirete. Andiamo un po', via? Dai, andiamo sul Penice. Come Penice? Penice. Un'altra volta. Eccoci partiti ragazzi con la Tiger Rally Pro, dietro Gix con l'Africa Twin 1100. Partiamo subito dalla posizione in sella, poi la vedremo anche delle pagelle. È una moto che permette di caricare bene l'avantreno, una bella posizione sportiva, le pedane non toccano terra, e poi c'è l'avantreno con questo 90-90-21, pneumatico molto stretto, ma guardate che appoggio dà con le ottime Bridgestone A41. Manubrio dritto, foggia enduristica, buona protezione dall'aria, che è un attimo poi alzare il cupolino, avete visto, con un gesto molto semplice della mano. Sono inserito bene sulla moto, la sella è molto comoda, e poi guardate come danza questa moto tra le curve, ottime le sospensioni Showa, c'è poco affondamento anche in frenata, e poi che frenata con l'impianto Brembo. Questa Africa Twin è il cambio manuale e non il DCT, ma peraltro a me piace molto, è rapidissimo, tra l'altro la frizione ha un funzionamento impeccabile. Sentite il motore che bello che è proprio il rumore è quello di un V2, ricorda tantissimo la prima Africa Twin, e tra l'altro in questa versione Euro 5 addirittura direi che agli altri regimi è addirittura migliorato. Posizione di guida un pochino seduta, con manubrio un pochino alto, stile proprio classica Maxi Enduro, diciamo più tradizionale, non caricato in avanti, e quindi su un percorso diciamo guidato come questo va bene perché si manovra bene il manubrio che è bello largo. Quando è un po' più veloce si vorrebbe magari avere un pochino più di carico davanti, ma non è il caso di questo percorso. Come vedete il cupolino di questa versione è basso, è sufficiente però se viaggiate molto in autostrada mettere quello alto. Con questo normalmente fino ai 140 orari comunque ve la cavate bene, anche se il casco ha il frontino. Guardate quanto piega, adesso metto addirittura la sesta marcia, giù di giri sono a neanche 3000 giri, ma posso scendere ulteriormente. Guardate quanto è fluido questo motore, ma lo era anche prima. La risposta poi se richiamo il gas è molto pronta anche ai bassi regimi, quindi questo 3 cilindri con gli scoppi diciamo così irregolari, diversi rispetto a prima a livello di fasatura, ha preso un bel carattere, però sfrutto l'ottimo cambio col quick shift per farvi vedere anche l'allungo. Arrivo in questa curva, freno un po' forte, Maurizio è sempre dietro con l'Africa Twin, quindi ottima ciclistica anche lei. Ecco, adesso 110, avete visto che spinta, rientro nei ranghi subito perché ci sono i limiti, però voglio farvi vedere anche di cosa è capace questo motore. Sto un attimo zitto. Che bella che è nel misto la Tiger Rally. Due cose mi piacciono molto di questa moto. Allora, uno che ha una bella maneggevolezza, nonostante appunto la ruota da 21,
E la seconda cosa è che il motore è proprio una bella castagna ai medi regimi. Vedo spalancate, vedete qua proprio ha un bel modo di uscire dalle curve. Adesso proviamo qua e vedrete che è così, guarda. Oh. Perfetto, rallentiamo un po' giustamente. Poi le sospensioni hanno una taratura che io trovo migliorato rispetto alla 2015. La moto ha meno oscillazioni, meno beccheggi. Vedete che bel motore che ha, quindi è molto più controllata negli inserimenti. È una moto che si gode tantissimo. Passo io, va bene, vienimi dietro un po' te. Allora adesso qua guardate, io faccio una quinta, 2000 giri, ecco, vedete che in salita riprende bene. Chiaramente con le marce più corte potete anche scendere un momento di giri. Buon appoggio sulle Karoo Street. Guardate, è proprio una moto molto divertente nel misto, io trovo gradevolissima. Frenata molto ben modulabile e direi che è accordata anche bene con il lavoro della sospensione. Non direste che ha una escursione abbastanza alta dietro, perché comunque è più lunga rispetto alla Tiger, però vedete beccheggia nulla, buon appoggio, un po' di gas, arriva subito la curva dopo, 2 dita sul freno, ecco, avvallamenti, oh, guardate, taratura molto buona, anche in frenata si accusa in maniera non violenta. Qua sono uscito in terza e vedete che la progressione è molto buona. Frizione morbidissima che in città è uno spettacolo, tra l'altro, e anche qua vi aiuta tanto nella scalata. Andrea mi è sempre qua dietro, vediamo un po' se tiene col suo motore che è un po' più piccolo, ma che comunque ha una bella coppia, Oh, prima, seconda, via. Guardate, quinta, dolcissima, 2000 giri, però non voglio perdere strada. Guardate quanto è pronta l'Africa. Seconda con la Tiger, grandi pieghe, ottimo comportamento, la moto pesa 201 kg a secco, quindi siamo sui 230 in ordine di marcia, ma è molto molto agile, una moto fantastica nel misto. Guardate quanto piega, vediamo se tiene poi l'Africa nel mirino, che è prontissima. Poi è un motore più grosso, 1100, questo è soltanto un 888 cc, però vedete che su strada sono veramente valide entrambi come erogazione, ottime le sospensioni, molto buona la frenata e nel misto ci si diverte. Tanta qualità c'è in questa moto a livello appunto di dotazione ciclistica. La Showa permette un assorbimento, regala un assorbimento ottimale sulle sconnessioni. In frenata, guardate, è controllatissima, non è per niente legnosa, anzi è proprio sportiva la rally nel misto. E poi c'è l'allungo del 3 cilindri veramente furioso. Pronta sotto a 3000, 6, 8 e arriva a 10.000 giri. Un motore con un'escursione veramente pazzesca, pazzesca. Bella Maurizio, adesso sai cosa ti dico? Nel misto promosse 9 a tutte e due, ci stai? Ma ne parliamo dopo, ne parliamo dopo meglio. Adesso andiamo fuori strada allora, dai, ti porto dai. fuori strada. Dai. Sei pronto? Io sono pronto, anche se un po' ti temo, ma sono pronto. Maurizio, sei pronto per il fuoristrada? Io sì, però, allora, stai tranquillo, sì. Se no, io sono elegante, mi impolvero tutto, non lo faccio. Mamma mia, ma ti lamenti sempre. È così. Bravo, lamentati. E io faccio così allora. Oh, Andrea! Ciao Imone! Ma cosa ci faccio qua? Cosa ci fai? Secondo te sei su una moto, una Max Enduro nuova, cosa ci fai? Beh, io ho la moto sotto il sedere e tanta roba, ma ero in piscina 10 minuti fa. Infatti hai portato anche il sole, qua ero col Gix, vestito da Max Enduro che faceva il fighetto, adesso mi trovo te in pantaloncini. Ma tu devi provare la moto con me in fuoristrada. Così non vado bene? No, non vai bene. Oh, così vai bene. Guarda qua. Adesso sono tutti i cavoli tuoi. Adesso era meglio il Gix. Dai, andiamo.
partiti per l'off-road, in piedi si guida molto bene l'Africa Twin. L'unica cosa che non mi fa impazzire sono le pedane un po' avanzate per i piloti più alti. Questo in discesa non si avverte, ma in salita sì, perché c'è il peso un po' avanti delle gambe, la posizione delle gambe è leggermente avanzata. Per il resto manubrio ottimo, guardate anche sui sassi, ottima posizione e controllo del manubrio e dell'anteriore, sospensioni veramente fantastiche, molto scorrevoli, tanto raggio di sterzo, mi sono girato in un fazzoletto. Questa ha di impostazione standard la possibilità di togliere sia il traction control che anche l'ABS su tutte e due le ruote, cosa che a me piace perché alla fine in sterrato è bello avere la sensibilità delle ruote sia in accelerazione che in frenata. Quello che senti è comunque un buon bilanciamento, hai un anteriore bello stabile, quando vuoi dare gas comunque è super rotonda. Adesso seguiamo Aimone che è partito via anche con l'Africa, gran bella trazione in off-road, si guida molto bene, ho lasciato il controllo di trazione inserito, questo mi permette di controllare bene il gas. Aimone scende con la Tigrotta in discesa, lo seguo con la 1100, siamo su uno sterrato molto secco, molto scivoloso, però guardate il motore bicilindrico come è reattivo al richiamo del gas, spero non ci sia troppa polvere nella GoPro, diamo una pulita. In staccata, se vuoi, quando ti stendi bene indietro hai il sellino del passeggero un po' ingombrante, ma se no quando hai la posizione centrale le gambe sono belle strette a serbatoio, che è fondamentale per la guida in fuoristrada, perché poi alla fine è quello che ti fa sentire la moto com'è, dov'è, sono le gambe. Comunque in piedi si guida davvero bene, molto stretta tra le gambe, notevolissima, è sempre una gran bella moto, e poi c'è questa scorrevolezza delle sospensioni davvero valida. L'ABS è inserito solo davanti, adesso vediamo se curvo un po' di freno, esatto. Sono ripartito in seconda con un filo di gas. Ecco, vedi, l'erogazione è veramente dolce, è quello bello, quindi ti fa apprezzare davvero la guida e toglie molto di quello che è la sensazione del peso. Eccoci qua. Vedi, come sospensione si mangia abbastanza tutto, il fatto che sia leggermente sbilanciata sull'anteriore la rende un pochino più lenta nei cambi di direzione, anche se comunque trasmette sensibilità e stabilità soprattutto. Salto molto molto controllabile, adesso mi è partita in derapata al posteriore, perché comunque vi ricordo che le Karoo Street sono delle gomme stradali che si adattano molto bene al fuoristrada, ma sono pur sempre stradali, e sull'erba qua dura è un attimo farla partire. Guardate che buche, guardate come l'Africa veramente si gestisce davvero bene. Adesso ho un po' di tagli da parte del controllo di trazione, resto nel canale, la moto è facile anche in queste condizioni, che tante volte sono fastidiose anche con la moto da enduro racing, perché il canale stretto coperto dall'erba sapete che è una cosa molto rognosa. Quello che risulta un attimino più impegnativo è qua la situazione dove hai un canale anche con curva, erba lunga, chi più ne ha più ne metta, ecco. Comunque la guida in piedi ha una bella posizione, bella rilassata, buona distanza fra pedane e manubrio, e poi anche tutti i comandi sono la distanza giusta, anche la distanza delle leve, la leva del freno. Siamo su una mulattiera in salita, sentite i sassi sul paracoppa che però protegge adeguatamente la moto, sospensioni veramente eccellenti. Adesso affrontiamo un pezzo in salita sassoso, davvero valido il comportamento. Adesso ecco, il controllo di trazione è un po' troppo invasivo,
mi ha tagliato un po' troppa potenza. Senza controllo la moto è fantastica. Qui apprezzi molto l'erogazione davvero rotonda, e poi comunque non dimentichiamoci che è un 900, quindi quando poi vuoi girare la manopolina e avere velocità è un attimo che prendi velocità supersoniche. Bella Imone! Ti sei divertito, eh? Porca miseria, sì. Hai visto? Bello. Gomme stradali, perché sono le gomme con cui vengono vendute queste moto. Oltre 200 kg, siamo sui 230 kg col pieno per entrambe, però in fuoristrada ci però vanno. sei comunque su un bel cinghialotto, ma tendenzialmente poi quando sei in piedi e la guidi nello scorrevole diventa anche quasi leggera. Esatto, però non andare troppo avanti, perché adesso, ragazzi, ci sono le pagelle! Sei pronto? Ma io non l'ho guidata su strada questa. Come non l'hai guidata su strada? Non l'ho guidata su strada, l'ho guidata adesso su fuoristrada. Che figure! Sai cosa ti dico? Ciapa! Oh, rieccoci qua senza anche un po' di polvere, vedi, perfetto, tac. E tac, hai fatto impolverare il povero Imone che era a bordo piscina ed è dovuto venire qua per aiutarti in fuoristrada a non prendere la polvere col tuo completino bello nuovo. Ragazzi, adesso c'è Gix e facciamo le pagelle, però tanto in fuoristrada sappi che per la voce off-road tornerà Imone. Avere delle controfigure così. Speriamo di non beccarlo sotto la doccia dopo la piscina e vedremo. Dai, via con le pagelle. Gix, siamo arrivati dalla fuoristrada, io sono sudato, stanco, tu sei bello perfetto, però adesso non partiamo col fuoristrada, ma come in tutte le comparative di Moto.it, anche con queste motone, partiamo con cosa? Prima voce delle pagelle è ergonomia, ovvero ergo? Sum. E iniziamo con la prima voce della pagella, che è la ergonomia, ovvero la posizione di guida in sella. Io comincio con Honda per un ordine alfabetico, chiaramente. Mi è piaciuta molto la posizione di guida di questa moto, che è un pochino più classica, più tradizionale, quindi con il busto abbastanza diritto e un pochino rilassato, un manubrio un pochino più alto, e quindi è se vuoi un approccio un pochino più da enduro classica per certi versi, che va benissimo per esempio in città e nel misto stretto, un po' meno bene in autostrada, ma poi lo vedremo. Per me è un voto 8,5, quindi molto buono. Come bello preciso il Gix. Invece la Tiger 900 diamo addirittura 9, perché è un'impostazione un pochino più moderna rispetto all'Africa Twin, che come diceva Maurizio è molto da Max Enduro vecchia maniera, un po' sbilanciata sul posteriore, mentre questa è più caricata sul davanti con un manubrio molto dritto, come si usa adesso anche nella scuola enduristica racing. Quindi voto 9, e dopo l'ergonomia passiamo al comfort del pilota, partendo sempre in ordine alfabetico. Comfort pilota è estremamente positivo per quanto riguarda appunto la comodità dell'assetto, che quindi questo c'è. La comodità delle sospensioni, che hanno un'escursione di 230 mm davanti, 220 dietro, controllate molto bene sullo sconnesso, quindi da quel punto di vista molto confortevoli. Basso livello di vibrazioni, calore tutto sommato che arriva alle gambe contenuto. Se vogliamo quindi abbassare la voce comfort è solamente il cupolino, che come vedete non è molto alto, ma è sufficiente veramente spendere 130 euro circa e avere il cupolino più alto, e risolvete anche questo aspetto. Per cui io alla fine, tutto sommato, considerato la disposizione di comando e tutto il resto, darei un bel 8,5. E 8,5 diamo anche alla Tiger, perché è una moto comodissima per il pilota, tanta protezione dall'aria, scalda un po' più dell'Africa Twin, questo va detto, ma la sella è comodissima. E l'unico aspetto un po' negativo rispetto anche alle Tiger precedenti è l'aumento delle vibrazioni sopra i 140 orari indicati dal tachimetro. Per il resto è una moto comodissima anche per il passeggero, che però ci dici prima tu sulla Honda. Honda, la posizione non è malaccio, però la sella è un pochino stretta, non è particolarmente imbottita e le pedane sono leggermente avanzate. Sospensione un pelino rigidina, se sono sconnesso, insomma direi che soprattutto anche la protezione aerodinamica si sente di meno, per cui il voto è 7,5 nel caso della Honda. La Tiger invece si prende un 9 perché ha un comfort per il passeggero che è pari, se non superiore a quello delle Max Enduro 1200, perché la sella è molto imbottita, è addirittura riscaldata sulla versione Pro che stiamo provando, e si sta veramente comodi. C'è soltanto il maniglione un po' vicino per quanto riguarda la posizione delle mani al sedere, però comfort 9, provatela se vi capita di Demoride. Passiamo agli strumenti e ai blocchetti, e qua ci sarebbe anche tanto da dire, però proviamo a essere veloci perché sono ricchissimi. Beh, allora anche la Honda ha una strumentazione totalmente nuova, abbiamo una TFT a colori con schermo touch da 6,5 pollici, estremamente ricca, molto semplice da utilizzare,
Però i comandi elettrici sono un pochino più complicati. Il comando di sinistra è abbastanza ricco di pulsanti, non retroilluminati, un pochino complicaticci. E là, vedi qua il comando di destra, la versione che non ha DCT, che quindi mancano i pulsanti di comando DCT, è effettivamente anche un pochino grande. Quindi tutto buono per quanto riguarda l'ergonomia e la strumentazione, ma con quella lì di vicino un pelino dobbiamo penalizzarla, gli diamo un voto 8. Beep! Maurizio ha dato 8, perché hai dato 8? Perché tu con il tasto delle frecce del clacson, me l'hai spiegato ieri durante i test, ti trovi alla fine, perché impari a conoscere la tua moto in prova e ti ci trovi, giusto? Hai ragione, non è intuitivo, è verissimo, è vero che quando uno poi se la compra alla fine si abituerà e quindi troverà immediatamente, ma all'inizio sì è un po' sconcertante avere la posizione al contrario. Il mio beep era per questo motivo, avessi dato il voto io, a parte che abbiamo discusso ovviamente tra di noi, avrei dato anche un 7 perché nel traffico, quando l'ho provata in città, moto ottima in città, però continuavo al posto di disinserire le frecce a suonare il clacson a tutti, mi sono preso tanti di quei vaffa perché mi incasino coi tasti della Honda, lo ammetto, non riesco a prenderci la mano. Passando invece alla Triumph Tiger, anche qua, ma l'abbiamo visto già con le GT contro la V-Strom che trovate sul canale YouTube, guardatela quella prova perché sono due moto di altissimo livello anche quelle col 19 anteriore. Abbiamo già visto la strumentazione di questa moto e i blocchetti prendono 9. Quadro TFT enorme, è grosso come un iPad, è veramente gigantesco, si legge tutto molto bene, è intuitivo, soltanto il contagiri a me non fa impazzire perché non è così semplice da vedere, la Honda ce l'ha un po' più... Però è una schermata chiaro. che puoi modificare dove lo puoi sì, vedere. Quindi. Puoi metterlo numerico e in quel caso lo vedi, mentre i blocchetti elettrici sono perfetti, trovi tutto quello che ti serve, c'è il joystick, comandi veramente un po' come BMW, va detto a livello proprio di funzionalità siamo al top, 9. E adesso passiamo a una voce molto importante quando si ha a che fare con la Honda, che si sa ha delle finiture sempre qua, finiture dell'Africa Twin. Beh, voto alto sia per le finiture che sia per quanto riguarda anche la qualità del progetto. Comunque dove la guardi c'è una cura esagerata nella progettazione ed è solamente bello vedere quell'aspetto lì, come sono risolti tutti i problemi meccanici, ciclistici, l'estetica stessa come è stata risolta e poi c'è la parte appunto delle finiture vere e proprie. Quindi parliamo di materiali, parliamo di verniciature, parliamo di resistenza ai graffi. Qui siamo su un livello di cura altissimo, voto 9. Perché l'hai graffiata? No. Ah, ok. Cioè c'ha dei graffi davanti, non siamo stati noi, ma ci Non sono. siamo stati noi, però resiste ai graffi, l'hanno usata in qualche altro giornale in maniera un po' rude e ha resistito. E adesso qua invece è stupefacente la Tiger perché l'ho detto prima, abbiamo davanti una Honda e Honda non sbaglia mai un colpo a livello finiture, si è presa 9 e qua deve andare 9, Maurizio, sei d'accordo? Perché è costruita davvero bene. Se guardiamo i cerchi a raggi, impianto frenante, guardate la qualità, abbiamo Brembo con le pinze Sailema, quindi il massimo che abbiamo adesso sul mercato. La forcella è Showa, ovviamente regolabile. Qualità altissima, tutte le viti del motore sono curate. A livello di comandi le leve sono in alluminio come sulla Honda, però il cavalletto della Tiger è molto più bello perché lì è un tubo di ferro, qua invece è una leva in alluminio anche per il cavalletto laterale. Quindi 9 sicuramente. Bel voto. Bel voto, ma sono moto di altissimo livello. L'abbiamo già visto anche con la GT contro la V-Strom. Dopo questa voce passiamo a un'altra voce molto complicata, per cui vi rimando sicuramente alla prova singola delle varie moto qua nella descrizione sul canale YouTube e sul sito moto.it, prezzo e dotazione della Africa Twin. Qua il discorso è un po' più spinosetto, Beh sì, diciamo che a me la moto piace e il rapporto qualità-prezzo secondo me è molto, molto corretto se vuoi. Il problema è che per esempio qui abbiamo i cerchi che non sono tubeless, è una scelta se vuoi tecnica, rispettabilissima, ma comunque per molti viene vista come un limite e quindi questo anche secondo noi va un pochino penalizzata. Quindi dal punto di vista se vuoi della dotazione elettronica qui c'è veramente di tutto perché abbiamo una piattaforma inerziale, quindi con cornering, ABS e traction anche con funzione appunto cornering, quindi da quel punto di vista siamo a posto. Ci sono 6 mappe motore, 2 personalizzabili e 4 preimpostate, anti-wheeling, c'è veramente di tutto dal punto di vista elettronico, però mancano un pochino gli accessori che ci sono lì sopra e quindi questo abbassa un pochino, mettendo insieme questi due modelli, il rapporto qualità-prezzo se vogliamo, prezzo-dotazione. In questo caso io mi fermo a un 7 nel caso di Honda. Sì, sono d'accordo con te Mauri perché è una moto ben dotata, moderna, però qui siamo davanti invece a un concentrato di gadget, di optional, alcuni utili, altri magari meno utili, però che arricchiscono la moto, c'è davvero tutto. Parto dal voto, è 9 per la Tiger, abbiamo, ve l'ho detto prima, parabrezza regolabile, cruise control, TFT, mappe motore come sulla Honda, cavalletto centrale, c'è veramente il mondo sulla Tiger, i cerchi tubeless molto importanti. Honda
definisce questa CRF 1000 come il top della famiglia CRF, però sappiamo che poi gli utenti la useranno per il 90% se non di più su strada. Infatti nei commenti qua sotto trovate sempre la lamentela per l'assenza dei tubeless. La Tiger ce li ha le sospensioni regolabili come la Honda, ha tutto quello che ha la Honda, ha il cornering ABS, però con qualcosa in più, quindi il voto sicuramente è 9, perché poi il prezzo, se la mettiamo a pari equipaggiamento, è competitiva anche con la versione base della Africa Twin, mentre costa parecchio meno dell'Adventure Sports, che adesso non abbiamo qua perché abbiamo scelto appunto moto vicine per prezzo, però vicine per prezzo, se guardiamo la dotazione, 7 a 9. E andiamo avanti con i voti? Diamo ancora i numeri? Andiamo avanti con i voti e dobbiamo passare soprattutto al comportamento a questo punto, caro Andrea. Vai con la città. Beh, prendiamo la città dove si inizia uscendo da casa solitamente. Ma tu una moto così la useresti anche in città? È come se la userei in città, per mille ragioni. Per mille ragioni, perché innanzitutto la sella si può abbassare, è più bassa di prima cosa, quindi questo aiuta chi non ha le gambe lunghe. Esiste anche la possibilità di avere una sella più bassa, si scende a 8,25, si può salire anche a 8,95. Quanto sei alto, Gix? Così lo diciamo a chi ci segue, che ci chiedono sempre quanto siete alti. 1,83. Quindi in città? In città il voto è 9 perché hai una frizione dolcissima, motore che riprende benissimo, non scalda, motore molto pieno di coppia, molto dolce. In città si usa benissimo. Qui siamo un pelo sotto, siamo a 8 perché è una moto comunque molto maneggevole. Come pesi siamo vicini, siamo intorno ai 220 kg reali, però va detto che Honda sembra, quando la guidi, un po' più maneggevole, anche un filo più leggera della Tiger, che ha il motore 3 cilindri che porta un po' più di carico sull'avantreno. Perché ha un voto inferiore? Perché le sospensioni sono ottime come sulla Honda, però c'è un po' più di caldo dal motore quando fa molto caldo. Chiariamolo, non è un motore oggi con 25 gradi, non dà fastidio assolutamente, siamo vestiti con gli stivali, siamo vestiti da moto, si sta benissimo. Però quando raggiungeremo i 30 gradi, ci è capitato in questi giorni di avvicinarci, c'è un po' di calore in più. Voto 8 e passiamo all'autostrada. Mauri. Autostrada, beh, qui abbiamo una progressione del motore esagerata, ottima coppia, quindi si sorpassa facilmente con la sesta marcia. A 130 orari siamo a 4.300 giri, quindi è un regime di tutto riposo e si arriva però quasi a 8.000 giri, insomma, quindi la moto spinge, cammina forte, un buon comfort autostradale generale. Paga un pochino l'aspetto della protezione aerodinamica, per quanto riguarda il cupolino, 140 orari si fanno, oltre si inizia ad aver fatica e anche se fa freddo chiaramente si sente un pochino di più la differenza. Pertanto io mi fermo al voto 8 in questo caso. La Tiger è superiore, non prende 9 come in tante altre voci, si ferma a 8,5 perché la protezione dall'aria è ottima, poi guardate, in un attimo una mano sola tirate sul cupolino. La sella è comodissima. 8,5 non di più perché purtroppo sono aumentate le vibrazioni. Fino a 130-140 si sta bene, oltre 140 al manubrio danno fastidio. A 130 il motore gira più alto del bicilindrico, siamo a 5100 giri circa, ma è normale perché è un motore più frazionato, quindi è di cilindrata inferiore, è normale che giri più alto. Andiamo al misto che avete già visto nelle GoPro all'inizio della puntata, però diciamo velocemente come vanno nel misto. Parto dalla Tiger adesso, Vai. Tiger si prende 9 nel misto perché ha un avantreno molto bello, ha il 21 pollici, però non pensiate a una moto legnosa da far girare. Gira da sola anche perché un 90-90-21 è molto stretto, ha una grande tenuta grazie alle Bridgestone A41, ottime le sospensioni come controllo della frenata perché sono sospensioni anche a lunga escursione, siamo a 240 e 230 mm, quindi perfette anche per il fuoristrada, ma non sono ciondolone. Ottima la frenata Brembo e poi il motore è bellissimo, il motore ha più schiena di prima e poi ha sempre l'allungo che c'era prima. Sono 95 cavalli ma ce n'è che avanza, io 9 alla Tiger lo do qua. Tu Mauri? Beh, anch'io do un bel 9, questa moto mi è piaciuta tantissimo nel misto, Andrea, perché hai una prontezza di erogazione fantastica, motore che riprende dalla quinta anche da bassi giri, se vai in giro tranquillo in terza fai tutto quello che vuoi, terza quarta marcia anche nello stretto, sospensioni che non hanno beccheggio, quindi lavorano molto bene, frenata molto progressiva, potente, facile da dosare, cornering ABS come ho detto funzionano benissimo, i Caro Street hanno un'ottima aderenza, anche se guardare sembrano dei tassellati, in realtà su asfalto si comportano benissimo, moto veramente eccellente, molto divertente e anche più maneggevole rispetto alla Tiger per esempio. E adesso passiamo ai consumi con il re dei numeri. I consumi te li fai tutti te da solo delle due moto. Vai! Beh, vediamo se sono abbastanza preparato. Allora, noi abbiamo fatto viaggiando insieme un test di 3 giorni molto intenso, velocità anche piuttosto sostenute. Molto intenso fino a un certo punto perché il fuoristrada l'ha fatto Aimone. Per i consumi non abbiamo visto fuori strada, non sappiamo quanto sono, quindi di fini non ci siamo. Comunque la Honda si è ricavata con un buon 17,2 km/litro, che non è male, e 16,7 invece per quanto riguarda il Tiger, con ritmi, ripeto, un pochino sostenuti, per cui è abbastanza facile superare i 20 km/litro con entrambi i motori. Se sei d'accordo io darei 8 alla Honda e 7,5 alla Tiger, perché comunque ha consumato un pochino di più.
Con il mago dei numeri io sono sempre d'accordo, però adesso, caro il mio mago dei numeri, io ti faccio sparire a te e le due moto, rivoglio Aimone, perché le pagelle del fuoristrada le faccio soltanto con Aimone che la sa lunga. Ma io con Aimone, guarda, ho solo piacere che ne parli lui. Cambio pilota! L'ho mandato via per le pagelle, però eccoti qua, Aimone, sei tornato come per magia per la pagella del fuoristrada di queste due motone col 21 anteriore. Vi ricordo, tenute come la casa le vende, quindi con i cerchi a raggi, l'abbiamo detto tante volte, tubeless per la Triumph con la camera d'aria per l'Honda, ma da 21, quindi fuoristrada. In fuoristrada ci siamo andati, l'avete visto, e adesso partiamo con la Honda? Cosa dici? Partiamo con la Honda, dai. Ho preso il posto di Gix qua dietro, la rossa giapponese. Voto in questo caso, poi vedremo anche cosa dice Aimone, è un bel 9, perché in fuoristrada va ancora bene, andava benissimo la 1000, la 1100 ha confermato doti molto importanti, perché è bilanciata molto bene per il fuoristrada, quella leggerezza che c'era sull'asfalto in fuoristrada paga perché è molto agile davantreno e non si sente il peso sull'anteriore quando si affronta il canale. Le sospensioni a lunga escursione sono scorrevolissime anche quando prendono le buche e il motore è molto pronto, fin troppo quasi, però c'è la mappa off-road che addolcisce il comportamento. È un po' laborioso entrare ogni volta quando si spegne il quadro nelle mappe per togliere i controlli o regolare i vari controlli come si vuole. L'ABS lo si tiene inserito sempre sul davanti, ma si può togliere dietro e questa è una soluzione che ci piace moltissimo. Nel complesso è ancora una gran bella moto e le Karoo Street sono un'ottima soluzione perché su strada abbiamo visto con Gix che vanno fortissimo, tengono tanto e in fuoristrada se la cavano bene quando il fuoristrada è asciutto. Sul fango abbiamo visto in passato che qualche problema, ovviamente è una gomma di compromesso, ce l'ha. Il voto alla Triumph, chi lo dice? Vado io, Vai dai. tu. Allora, abbiamo dato 9 all'Africa Twin, diamo un bel 8 alla Triumph. Punti positivi sono sicuramente l'erogazione del motore qua, perché è veramente facile, molto progressivo, pur comunque avendo una cubatura importante, e anche questo assolutamente personalizzabile se si vuole cambiare un pochino di più, un pochino di meno la prontezza. Bella anche quello che è la posizione in sella, quindi c'è una buona distanza fra pedane e manubrio, quindi la guida in piedi anche è decisamente comoda. Anche lo spazio fra le gambe, pur essendo leggermente più largo rispetto all'Honda, hai una buona sensibilità della moto, perché alla fine guidando in piedi la moto la senti con le gambe, e quello che è la reazione delle sospensioni anche direi che è un ottimo compromesso. Un pochino più caricata all'anteriore, quindi leggermente più pesante se vuoi nello spostamento di pesi rispetto all'Honda, e questo porta comunque questa moto ad essere divertente nel fuoristrada, anche se la predisposizione è un pochino più da stradata. Bravo Aimone, tra l'altro aggiungo che a livello di gestione delle mappe è molto più semplice, la versione Pro è dotata anche della mappa dedicata all'off-road che ti permette di disinserire ogni volta leva traction control e anche l'ABS in maniera totalitaria, quindi ci può divertire. Puoi farla quando sei fermo e quindi è più semplice da gestire. Motore aiuta rispetto a Honda perché proprio il 3 cilindri lo conoscete, un motore elettrico, e di contro c'è questo peso che grava di più sull'avantreno, come hai detto giustamente. Sospensioni molto buone anche sulla Triumph, tra l'altro ho preso 8 e non 9 anche perché le gomme, le A41 sono fantastiche su asfalto, ma pagano un pelino ovviamente in fuoristrada perché lo vedete il disegno è molto più stradale. Un'altra dotazione molto importante che completa quello che è già l'alto standard della Triumph di cui parlava prima Andrea sono queste bellissime protezioni del motore, perché in fuoristrada un sasso o anche semplicemente ci si appoggia, abbiamo delle protezioni su tutto quella che è la zona carter che male non fa e che sull'Honda mancano secondo me. Di contro va detto che lì sono molto utili perché nel canale stretto che abbiamo affrontato oggi, lo vedete qui nella GoPro, con la Triumph senti un po' di larghezza maggiore in basso. Io sentivo i piedi toccare un po' le sponde del canale, però abbiamo affrontato cose, ragazzi, un po' anche fin troppo enduristiche, però capita, quando fai il giro con gli amici può capitare. Qui hai più luce da terra e un motore un po' più stretto, lì è il motore più largo ma protetto. E dopo le pagelle del fuoristrada adesso siamo arrivati ai saluti finali, però le pagelle sono state anche merito del Gix, lui con i numeri. Lui c'ha tutti i numeri in testa, assolutamente. Ragazzacci, vi siete divertiti in fuoristrada? Vi ho visti. Eccolo qua. Che l'abbiamo impolverate bene, dai. Fa niente, si laveranno. Bello pulito, hai visto il biondo? Grazie per averci guardato fin qua e mi raccomando anche in fuoristrada con queste belle motone, paraschiena, protezioni e la prudenza sempre. Anche un pizzico di gas, dai, un po' di divertimento. Divertimento proprio. Ciao ragazzi, grazie! Ciao a tutti da Moto.it. Alla prossima! Quanto sei alto, Gix? Così lo diciamo a chi ci segue, che ci chiedono sempre quanto siete alti. 1,83. Hai sempre detto 1,82 in ufficio. E dipende un po' come mi sveglio la mattina. Se un po' più basso, un po' più basso. Ok. Vai, guardalo là dietro. Mi sembra Stick. Ciao Stick.
molto divertente e anche più maneggevole rispetto alla Tiger, per esempio. No, stavo pensando là, pensavo al passeggero. Cosa c'è adesso? Andiamo avanti.